Veare noti Montreal animore. Non siamo più a Montreal, direbbe la bella Doroti nella serata umida di Cincinnati. La brezza che ci aveva accompagnato tutta la settimana scorsa, rendendo gradevoli anche i numerosi gradini da salire e scendere su, e giù per i campi, ha lasciato il posto alla fa appiccicaticcia delle pianure del Midwest. Non un alito di vento a far agitare le bandiere del grandstand, ed a rinfrescare il numerosissimo pubblico a corso a vedere l'esordio della testa di serie N3 alle 9 di sera con un biglietto ground diurno. Un bel bonus.